siamo a 1570 quasi in vetta al tamara a fangula C'è un po' di bici Ciao Comodo Sono gli ultimi metri alla vetta Il panorama è decisamente bello Alla fine la batteria è avanzata Abbiamo risparmiato troppo all'inizio Siamo in Cresta O qui c'è qua? Che puzza E ora chi è che passa? Eh sì, hai ragione Oh il casco È impegnativo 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 sto sbagliato, veniamo a stare qui giù eh però si fa che brutto come? sono messo male si sei il responsabile della linea che faccio, io ti seguo ah quindi ci hanno ingannato e vabbè almeno l'ha fatta è nuova anche per Fabio Fabio no ok, tronkig mehet, tovozi un'altra pensi tu? chiedo di chiedi chi va? divieto solo per pedoni e cavalli e chi è invisibile io non sento taglio agli ok Come Alberto? Eh sì Come di andare sui go kart Ah! Puzza di pastiglie bruciate eh! Grazie mille! Buon lavoro! Sciclabile per tornare alla macchina, ultimi sei chilometri. E' andata bene anche oggi eh caro? E' tutto sudato! Abbiamo parlato a casa la pelle! Sì! Buon lavoro! Buon lavoro! Buon lavoro! Buon lavoro! Buon lavoro! Buon lavoro! Buon lavoro!